Circolo Tevere Remo di Roma, quinta giornata del campionato di Serie C2 dopo il match rinviato contro la Lusitana. Torna in campo la Tevere Remo e ospita una Spes Poggio Fidoni, ancora a caccia del primo successo stagionale. Tevere Remo orfana di Antonica, espulso nella partita persa contro l'Italpol e poi non scontata la squalifica, come detto, contro la Lusitana. Andiamo a leggere due formazioni. Tevere Remo: 1 Lucarelli, 2 Maccaferri, 5 Castroni, 6 Milani, 8 Sperati, 9 Signorelli, 10 Guancioli, 11 Rosati, 13 De Matteis, 18 Gazzellone, 74 Masci, 22 tra i pali Gallori, risponderà Spes Poggio Fidoni, 1 Cecchietelli, 2 Chinzari, 3 Donati, 4 Gerbino, 5 Graziani, 6 Riccini, 7 Caloisi, 8 Scardaoni, 9 Graziani, 10 Barbante, 12 Nebbiai, 6 punti in classifica per la Tevere Remo. Come detto, ha una partita in meno, 2 invece per la Spes Poggio Fidoni, relegata in questo momento nei bassi fondi della classifica, ancora a caccia del primo successo stagionale. Sono arrivati 2 pareggi e tra l'altro entrambi per 4-4. Tutto pronto per l'inizio della partita, qualche minuto di ritardo per caldo quest'oggi a Roma, giornata di ottobre molto calda rispetto a quelle appena passate. I Guancioli Signorelli e Castroni pronti a dare il via a questo match. Si parte, inizia in questo momento Tevere Remo, Spes Poggio Fidoni con i primi in possesso di palla. Si prova subito dalla distanza Milani, pallone murato, guadagna comunque una rimessa laterale del numero 6. Anzi, è stato lui l'ultimo a toccare. La rimessa è per lo Spes Poggio Fidoni, già battuta. Caloisi, un pallone in verticale per un compagno, fa buona guardia Castroni, rimessa laterale per la Tevere Remo, già battuta da Milani, da Castroni e poi Guancioli. Castroni, Guancioli, palla di ritorno per il numero 5, viene incontro Signorelli, messo a terra, calcio di punizione per la Tevere Remo. Sarà proprio Guancioli ad incaricarsi della battuta. Devono andare 2 minuti di gioco, moneta assenza pesante. Quelli sono i calci di Antonica, è stato espulso nella partita per doppia munizione, quella contro l'Italpol. Sarà Guancioli ad andare alla battuta di questo calcio piazzato, posizione molto lontana e molto defilata rispetto alla porta ripresa da Cecchietelli. C'è anche Milani, proprio il numero 6 a partire, parte Milani, una finta per Guancioli, pallone di ritorno per Milani, Castroni con il destro, mette al lato. Vai su Mattia che è lunga, Mattia. Prima occasione della Tevere Remo, ancora la rete di Claudio Castroni, rimessa per Cecchietelli. Caloisi aspetta che venga incontro un compagno, si appoggia dal pivot, ecco la palla ancora per Graziani, troppo lunga, troppo fuori misura quella per il numero 9, rimessa laterale per la Tevere Remo, già battuta da Castroni. Guancioli, Castroni, ora Guancioli, pallone in verticale per Signorelli che si è staccato bene, deve lottare contro Gerbino, mette in out, la rimessa è per la Spes. Ottimo lavoro da parte di Gerbino, guadagna un'ottima rimessa laterale, ha manovrato bene il pallone la Tevere Remo. Caloisi lascia a Gerbino, pallone per Graziani, va a girare adesso la stessa, non riesce a tenerla Chinzari, perde la sfera ma non il possesso, che rimane della Spes. Caloisi gira a sinistra per un compagno che si accentra, prova la conclusione e subito un miracolo da parte di Gallori, sempre molto attento il portiere della Tevere Remo. Calcio d'angolo per la Spes, per una rimorchia, la conclusione con il destro di Grazione da parte di Graziani, rimane ancora rimessa laterale per la Spes che rimane in attacco. C'è Gerbino sul punto di battuta, rimorchio per Graziani che prova ancora con il destro, chiude troppo. Doppio brivido per la Tevere Remo. Prima un ottimo Gallori ancora una volta e poi la conclusione al lato da parte di Graziani. Castroni trova la palla in verticale, trova soltanto una deviazione, si deve allacciare la scarpa Caloisi.
Guancioli. Mette la palla in verticale per Signorelli che deve girarsi, prova la conclusione, Murata. Ancora Guancioli, la conclusione di Castroni. Ancora una volta va a sbattere contro il muro della Spes, si deve ricominciare da Gallori. Milani gira per Guancioli che adesso fa salire la Tevere Remo, ancora un pallone intercettato, ancora una rimessa laterale. Pronto a battere con i piedi Guancioli. Milani lascia per Castroni, lo spazio si riappoggia ancora da Guancioli, prova ad inventare il numero 10, sbaglia il passaggio in verticale, può ripartire dall'altra parte la Spes, pallone tra le braccia di Gallori. Milani, Castroni, ancora Milani, in orizzontale, eccola la verticalizzazione, però sulle braccia di Cecchettelli ricomincia dietro la Spes. Gira Gerbino, Caloisi, 1 contro 1, gran palla in verticale, la conclusione con il destro, ancora Gallori ci mette una pezza. Calcio d'angolo, pallone sulla limite dell'area di rigore, la conclusione di Graziani alta. È rimessa dal fondo per la Tevere Remo. Ancora disattenta però sul calcio piazzato della Spes Poggio Fedoni. Castroni. Milani. Guancioli. C'è un varco il numero 10, deve riappoggiarsi da Castroni, ancora Guancioli. Milani sbaglia il passaggio in verticale, fa ripartire dall'altra parte Graziani, 1 contro 1, se la porta sul destro, Graziani alla conclusione. Ancora sul fondo, questo squillo del numero 9. Più Spes che Tevere in apertura di gara, Castroni adesso prova a farsi vedere i suoi ma sbaglia il passaggio in orizzontale per Milani, regala il possesso agli avversari, rimessa laterale per Spes Poggio Fidoni, settimo del primo tempo, ancora 0-0 alla circolo Tevere Remo. Gerbino. Graziani, un passaggio in verticale per Caloisi, intercettato, rimessa laterale. Caloisi pronto a battere con i piedi, pallone a rimorchio, ancora per Graziani che si appoggia da Chinzari, ancora Graziani. Sbaglia il passaggio in verticale, prova a recuperare Guancioli, tegala a centrocampo, finisce a terra un giocatore della Spes Poggio Fidoni, calcio di punizione per la squadra in maglia verde, è stato colpito Chinzari. Sarà Gerbino a batterla. Caloisi, le vinte del numero 7 che prova a scappare a Guancioli, bravo il numero 10, rimessa laterale, l'ultimo tocco solo del numero 7 Baia Verde. Castroni. Milani, Guancioli, fa salire adesso la Tevere Remo, il pallone in verticale di Guancioli, inclusione poi del numero 10 sull'appoggio da parte di Milani. Calcio d'angolo per la Tevere Remo, sarà lo stesso Guancioli a batterlo. Si muove Castroni, Guancioli va proprio dal numero 5. Castroni con il destro, c'è un uomo sulla linea di porta. A dire di no all'1-0 della Tevere Remo, sempre pericoloso Claudio Castroni. Calcio d'angolo comunque per la squadra in maglia nera, ancora Guancioli sul punto di battuta. Si riappoggia ancora da Castroni. Guancioli, le finte del numero 10 che vince un doppio contrasto, poi si deve ricominciare da Gallori. Lancio in verticale per Signorelli che non riesce a metterla giù, rimessa laterale per Spes Poggio Fidoni. Graziani, gran palla per Caloisi che può partire. Buona guardia da parte di Guancioli. Castroni. Milani, ancora Castroni. Guancioli, uscendo fuori pian piano la Tevere Remo, ancora Castroni si accentra, pensa al tiro ma è tutto chiuso, deve riappoggiarsi da Guancioli, si accentra anche lui, perde il pallone ma io sui piedi di Milani. Signorelli, Guancioli, ancora Signorelli, gioca 3 volte con Guancioli, Castroni. Verticalizza, prova a scappare Milani, chiuso, rimessa laterale. Milani vuole un uomo vicino, lascia per Castroni, la conclusione sul fondo.
tutti i tiri della Tevere Remo sono andati dai piedi del numero 5. Gerbino, alta la pressione della Tevere Remo con Signorelli e Milani a mettere, anzi a Chinzari che sbaglia, ma guadagna comunque una rimessa laterale. Chinzari la batte per Spes Poggio Fidoni, arriva incontro Caloisi, alza la testa il numero 7, viene incontro anche Graziani. Caloisi vince un contrasto il numero 7 per appoggiarsi dall'altra parte a Chinzari, c'è un uomo alle sue spalle, preferisce fare tutto da solo e alla fine la palla è della Tevere Remo. Arriva il fischio da parte del direttore di gara, dovrebbe essere rimessa per la squadra che gioca in casa. 10° minuto, 0-0 la Tevere Remo. Tevere Remo è Spes Poggio Fidoni, Guancioli, Milani, Castroni, Guancioli, finte del numero 10, prova ad appoggiarsi ancora a Milani, perde il pallone, può ripartire dall'altra parte Graziani, 1 contro 2, chiude Castroni, in out, rimessa laterale per Spes Poggio Fidoni. Chinzari, Caloisi sbaglia il passaggio, Guancioli, Castroni, ancora Guancioli, tutto in orizzontale, la Tevere Remo aspettando il varco, ecco la palla in verticale per Signorelli, spalla alla porta, deve girarsi, si fa sottrarre il pallone da Caloisi che la tiene in campo e riparte velocissimo dall'altra parte. C'è Castroni sulla sua traiettoria che recupera il pallone per la Tevere Remo, non aggancia Guancioli ma lo fa Gallori. Guancioli, Milani, ancora Guancioli, può salire il numero 10, riesce a verticalizzare per Signorelli che si gira con il mancino, spara su Gerbino, un calcio d'angolo. Per la Tevere Remo, non è fuori dall'area di rigore per Signorelli, c'è una spinta, però calcio di punizione per lo Spes Poggio Fidoni. Gerbino, sarebbe Caloisi vicino, si appoggia adesso dal numero 7. Sbaglia Caloisi, forse il primo errore della sua partita. Milani pronto a battere la rimessa laterale. Guancioli, Castroni, prova a far salire adesso la sua squadra, si appoggia da Guancioli, è finito a terra però De Matteis è appena entrato nella Tevere Remo e calcio di punizione per la squadra di casa. Come al solito una gran partita da parte di Claudio Castroni, ha trovato lui almeno in 3 circostanze, è entrato anche Masci, forse per battere il calcio di punizione per la Tevere Remo, rimane Guancioli per un eventuale appoggio sulla battuta, 2 in barriera per Cecchetelli, sarà Masci con il mancino, è una posizione per un sinistro quella. Manca soltanto il fischio da parte del direttore di gara, che arriva in questo momento. Rincorsa da parte di Masci, uno schema alla conclusione da parte di Castroni ed è proprio lui a portare in vantaggio la Tevere Remo, 1-0. L'avevamo detto, è sempre lui l'uomo più pericoloso, ottimo lo schema, la finta di Guancioli e la conclusione con il destro nell'angolo giusto da parte di Claudio Castroni, 1-0 per la Tevere Remo al 14° del primo tempo. In un giocatore della Spes, calcio di punizione. Colpo forse allo stomaco, sembra toccarsi quella parte di corpo. Matteo Gerbino, sembra un colpo allo stomaco. C'era delle sue condizioni di De Matteis, convintissimo. Gerbino, reazione dovuta da parte di De Matteis, si può riprendere a giocare al circolo Tevere Remo, calcio di punizione per la Spes Poggio Fidoni, molto lontano rispetto alla porta, si andrà probabilmente a giocare la sfera Gerbino. Appoggia ancora da Chinzari, pallone in verticale per Graziani che si era staccato ma in ritardo all'appuntamento con la sfera, rimessa laterale per la Tevere Remo.
Masci, Castroni. Prova a salire Guancioli, si appoggia da Masci, eccolo il pallone di ritorno, Guancioli la mette giù, prova a passare, se ne va Guancioli, la mette dentro, e allontana la difesa, può ripartire dall'altra parte, subito la spessa Poggio Fidoni con Graziani, si accentra, Graziani prova un passaggio in verticale, recupera poi il pallone ancora la spessa, limite dell'area di rigore, ottima copertura da parte di De Matteis, palla che rimane lì, la quanta Gallori, fa ripartire la Tevere Remo. Guancioli, adesso mettiamo un po' di calma da parte dei suoi, Castroni. Verticalizza subito per De Matteis, che aspetta ancora Castroni, subisce un fallo il numero 13, calcio di punizione, una posizione molto interessante questo per la Tevere Remo. Vediamo se questo sarà uno schema o un tiro diretto in porta, che c'è Castroni stavolta a battere per la Tevere Remo. Del gol dell'1-0, andrà probabilmente in porta, 2 in barriera, posizionati da Claudio Cecchetelli. Masci a destra, rincorsa da parte di Castroni, potente ma sulla barriera, recupera Guancioli, uno spazio per il tiro, si riappoggia da Masci, pallone di ritorno per Guancioli che non l'aggancia bene, rimessa laterale per la spessa. Altissima la pressione della Tevere Remo, che 3 giocatori nella metà campo avversaria. Guancioli recupera, viene a bada Graziani, appoggia per Castroni, ancora Guancioli, De Matteis aspetta un compagno, deve riappoggiarsi a Castroni, scende Masci con lui, scende anche De Matteis, il secondo a ricevere questo pallone, Castroni ancora, Guancioli, per De Matteis in verticale che ne ha 2 addosso, deve riappoggiarsi ancora da Masci, Guancioli. Buon lavoro da parte di Guancioli, guadagna un fallo in una situazione piuttosto delicata, ne aveva 2 addosso ed era ultimo uomo. Guadagna al massimo in questa situazione Guancioli, il calcio di punizione per la Tevere Remo. 17 sul cronometro, 1-0 per la Tevere Remo che l'ha sbloccata con il gol di Castroni al 13° minuto. Guancioli, palla in verticale per De Matteis, deve girarsi il numero 13, si fa recuperare però il pallone dalla Spes, Guancioli recupera e poi spara però direttamente dalle braccia di Cecchetelli. Gerbino, paglia il pallone dentro, poi recupera bene Guancioli che può ripartire dall'altra parte, la sterzata del numero 10, si appoggia da Castroni. Masci, Guancioli, verticalizza subito dalle parti di Castroni che si deve girare, Castroni con il destro murato, arriva la palla dalle parti di Masci e poi recupera da parte di Graziani che mette in out, rimessa laterale per la Tevere Remo, che ora sta giocando bene. Masci sul punto di battuta, la mette tesa sul secondo palo, palla che attraversa tutta l'area di rigore, si spegne sull'alto opposto, l'ultimo a toccare è stato un giocatore della Spes Poggio Fidoni, quindi la rimessa è per la Tevere Remo con Guancioli pronto a batterla per i suoi, si avvicina a Masci vicino, va ancora sul primo palo, stavolta Guancioli palla che torna poi sui suoi piedi, Gallori, Masci. Palla ancora per De Matteis, tenuto ancora a bada da Gerbino, Guancioli poi di prima per Castroni, pallone in verticale, sbaglia Castroni, recupera Donati, capitano della Spes Poggio Fidoni, rimessa per la Tevere Remo, già portata Castroni con il destro, vicinissimo al 2-0. Ancora pericoloso Claudio Castroni. Cecchetelli l'ha rimessa già in gioco per Gerbino che può salire, si appoggia da Donati, fa impressione De Matteis, pallone in verticale intercettato da Guancioli, poi dalle parti di De Matteis, sempre tenuto a bada da Donati che gli sporca il pallone, la rimessa è per la Tevere Remo. Guancioli pronto a battere per Masci che tira con la punta addosso ad un giocatore della Spes, ancora rimessa laterale. Guancioli, stavolta Masci va con l'interno mancino, trova ancora il muro della Spes Poggio Fidoni davanti a sé, è ancora rimessa laterale, terza consecutiva da quel punto.
lotta Guancioli, scodella all'interno della rete di rigore, chiede un tocco di mano, pallone poi direttamente dalle parti di Gallori, comodissimo per il numero 22. Masci, Guancioli, Castroni, lascia impressione la Spes, Castroni è costretto a perdere il pallone, ha cercato De Matteis sulla sua verticale che sono messo a terra, non falosamente secondo il direttore di gara. Donati, appoggia per Gerbino, ancora Donati, prova a uscire fuori adesso lo Spes dopo 5 minuti tutti, di targa Tevere Remo, Guancioli, braccato stretto, potrebbe riappoggiarsi da Castroni, riesce a... Poi che si dirotto la marcatura, servire in verticale De Matteis, che è sempre l'uomo vicinissimo. Masci per Castroni. Graziani, isolato, va a portarsela verso il centro, Graziani fa tutto da solo, Graziani al limite, Graziani la mette dentro, la palla che rimane lì e poi arriva il gol del pari della Spes, Poggio Fidoni con Donati. Poco attenta la difesa della Tevere Remo in questa circostanza, tutto facile per Donati mettere dentro il gol del pari al 21esimo del primo tempo. De Matteis batte con Castroni, è entrato Milani che sbaglia il passaggio per Masci. Rimessa laterale per la Spes, Poggio Fidoni già battuta. Donati si è staccato nell'angolo destro per allontanare la sfera, va a sbattere contro Milani e rimessa laterale per la Spes, Poggio Fidoni che ha trovato il gol del pareggio pochi istanti fa. Gerbino, Donati, è lui che ha siglato l'1-1 per i suoi. Ancora Donati deve chiamare in causa Cecchettelli che sbaglia però il tocco in verticale, rimessa laterale per la Tevere Remo che deve reagire al gol degli avversari. Masci pronto a battere con i piedi, pallone con la punta, rimane lì per Milani, c'è un fischio da parte del direttore di gara, niente da ribattere la rimessa da parte di Masci, sarà sempre lui a batterla con De Matteis dentro, è entrato anche Rosati, pallone proprio per il numero 11, esce subito l'uomo in copertura, Diana Bada Rosati, ma la rimessa è per la Spes, sprecata la rimessa da parte della Tevere Remo. Donati l'ha già battuta per Gerbino, Donati ancora, di lui rimane Milani, Graziani, attaccato da Rosati, deve girarsi, lo tiene a bada il numero 11. Tutto chiuso per la Spes. Donati, la gira per Riccini, è appena entrato anche lui con la maglia numero 6. Donati, stacca Graziani, adesso gioca molto basso per impostare, rischia di recuperare De Matteis. Graziani prende la sfera, due giocatori a terra, uno per parte, Masci e Riccini. Tutto sinceramente perso perché la palla era dall'altra parte. Adesso è anche da capire l'assegnazione del fallo da parte del direttore di gara, ci sarà soltanto una palla da restituire. Dai Matteo! Matteo! Semplice palla da restituire dalla Tevere Remo alla Spes Poggio Fidoni. Cecchettelli. Graziani tenuto da Rosati, riesce comunque ad arrivare da Graziani. O due Graziani, Davide, maglia numero 5, Mattia con quella numero 9, tutte e due in campo in questo momento. Milani, Masci, ancora Milani, trova subito la sua verticale, Signorelli si riappoggia da Rosati, avrebbe spazio per il tiro, lo prova con il mancino, in calcio d'angolo Cecchettelli. E time out chiamato dalla panchina della Tevere Remo, pausa per noi. Terminato il time out chiamato da mister Luciani, calcio d'angolo per la Tevere Remo, 25esimo sul cronometro del primo tempo, 1-1 tra Tevere Remo e Spes Poggio Fidoni. Palla a rimorchio per Rosati, trova soltanto Donati, riparte dall'altra parte la Spes, non ci arriva però Riccini, a buona guardia Milani, rimessa laterale per la Tevere Remo. Rosati, Masci, chiama in casa
Milani Amore, vieni qui da noi. C'è pure la televisione. Milani, lancio in verticale, anticipato da Graziani, che trova sulla sua verticale un compagno atterrato, calcio di punizione per Spes Poggio Fidoni, ottima uscita dal pressing, questa una situazione complicata da parte della Spes Poggio Fidoni, calcio di punizione guadagnato da Graziani. Non ha cambiato il quintetto Luciani dopo il time out. Donati direttamente alla conclusione, palla che rimane al limite dell'area di rigore, deve uscire Gallori e metterla giù. Rosati, Masci, ancora Rosati, si appoggia da Masci, la palla in verticale per Rosati che prova a scavarla su Donati, è lui l'ultimo a toccare, la rimessa è per la squadra di casa. Sarà proprio Rosati a batterla, cioè rimorchio Signorelli, la palla è per lui, Signorelli spara con la punta, ma sbaglia, il numero 9, capitano della Tevere Remo. Una cosa a metà tra un tiro e un assist per Milani. Calo, fatti vedere Calo, avanti. In ogni caso, palla fuori, rimessa per Spes Poggio Fidoni, subito in verticale, dalle parti soltanto di Gallori. Lascia sfilare la palla in fallo di fondo, Rosati. Pancioli è rientrato. Seguilo adesso che fa. Pancioli ancora, può salire, scarica per Rosati, pallone di ritorno deviato, rimessa laterale. Prende proprio Pancioli a batterla, con Signorelli che rimane sempre come riferimento davanti. Rosati, Guancioli, uscito Masci, la vedremo. Sbaglia Rosati il tocco in verticale per Guancioli, palla che finisce in fallo di fondo e rimessa per Ceccheteli, già battuta verso Riccini. Cambia lato di attacco, va da Donati, verticalizza per Caluisi che fa un numero ma poi si perde il pallone. Lì sono 4 giocatori sulla sfera, la palla è per la Tevere Remo, rimessa tra, già battuta, Castroni. Non riesce a trovare Signorelli, la rimessa dovrebbe essere dal fondo, pardon, laterale per la Spes Poggio Fidoni. Donati, gestire questo pallone per i suoi, pallone allargato, viene incontro Riccini, che riceve adesso il pallone, scarica ancora dall'altra parte per Donati che ha cambiato posizione. Sbaglia il tocco in verticale, c'è Guancioli sulla traiettoria, rimessa laterale per la Spes Poggio Fidoni, 29 sul cronometro di questo primo tempo, 1-1 ancora al parziale. Guancioli recupera, completa il disimpegno con Castroni, si trova ancora il numero 10. Seguilo Asimo che la dà scarica. Guancioli vuole far salire anche Castroni, appoggia proprio per il numero 5, le finte, passa Castroni al limite, Castroni ce l'ha sul mancino, mette dentro, attenta la difesa che può ripartire dall'altra parte, 3 contro 2, la palla allargata ancora per Donati che casca e non riceve questo pallone, rimessa laterale per la Tevere Remo. Castroni, Guancioli, appoggia ancora da Castroni, Rosati da Guancioli, subito in verticale, recupera la Spes, il tacco di Donati, non riesce al numero 3, può partire Rosati dall'altra parte, le finte del numero 11, non passa, ed è anche lui l'ultimo a toccare, la rimessa è per gli ospiti. Sgoccioli di primo tempo, pareggio la fa da padrone in questo momento, anche dal punto di vista delle occasioni, ai punti, forse meriterebbe un pizzico in più la Tevere Remo per le occasioni create, soprattutto con Castroni, ma 1-1, pareggiata Donati, proprio lui a gestire questo pallone, va in verticale, recupera bene Guancioli che può partire dall'altra parte. Va benissimo. Vai via. Vai via. Castroni. Salire Guancioli, tocco di ritorno per Castroni che la mette giù, Castroni al limite, va a metterla dentro, trova la deviazione di Ceccheteli e calcio d'angolo per la Tevere Remo. Non è dello stesso avviso Ceccheteli, dice che l'ultimo a toccare è stato proprio Claudio Castroni, autore del gol del momentaneo vantaggio della Tevere Remo, calcio d'angolo comunque per abbattere Guancioli, scaduto al 30°.
Guancioli dalla bandierina, pronto, movimento in area di rigore, scodella questo pallone al limite per Rosati, il fischio da parte del direttore di gara, spinta all'interno dell'area di rigore e calcio di punizione per la Spes Poggio Fidoni. Graziani, gira per Donati. Viene incontro ancora il numero 3, numero su Rosati, commette fallo, probabilmente il giallo per il numero 11. Anzi no, semplice calcio di punizione per Spes. Quinto fallo per la Tevere Remo. Donati, pronto a batterlo. E finisce qui il primo tempo alla Tevere Remo, dove la Tevere Remo e Spes Poggio Fidoni sono sull'1-1, ci risentiamo per la ripresa. Tutto pronto per l'inizio della ripresa al circolo Tevere Remo, 1-1, si era chiuso il primo tempo, batterla stavolta la Spes Poggio Fidoni, gestire il primo possesso di questa ripresa. Graziani lotta sul pallone, recupera De Matteis, rimessa laterale per la Spes Poggio Fidoni già battuta. Gerbino, tocco in verticale per Graziani, sale poi Gerbino, a toccare è stato Castroni, rimessa, è stato proprio Graziani, rimessa e per la Tevere Remo, Milani, Castroni. Il pallone per Gazzellone appena entrato, passa su un uomo, non sul secondo, può ripartire dall'altra parte la Spes Poggio Fidoni, con il destro ci va Graziani, comoda per Gallori, Milani, realizzazione da parte di Castroni, giù De Matteis, arriva anche il raddoppio, se la alza l'ultimo a toccare è proprio lui, messa dal fondo per la Spes Poggio Fidoni. Cecchetelli con le mani a lungo al centro da Graziani che deve lottare con Castroni, riesce ad avere la meglio il numero 9, poi si riappoggia alla Gerbino. Graziani riceve spalle alla porta, riallega il pallone, poi in verticale ancora per Chinzari che non aggancia. Ottima azione da parte della Spes, applausi per il numero 2, ma si rimane sull'1-1. Castroni, Milani, Castroni ancora, Milani, uno spazio, deve appoggiarsi da Castroni, ecco il tocco verticale per Milani, arrivano in due, messo a terra, non c'è fallo, può ripartire Galovici, perde il fischio da parte del direttore di gara e il giallo per Milani, il primo della partita. Non c'è il fallo, ma non è mai simulazione. Gerbino, questo calcio di punizione, poi sbaglia il tocco in verticale, tenuto a bada Graziani da Castroni, rimessa dal fondo per Gallori, Milani, Castroni, per Milani, volta scambia con Gazzellone, in verticale per De Matteis, spalle alla porta, si riappoggia da Castroni, riapre per Milani, siamo in casa ancora Castroni, Gazzellone, subito Castroni in verticale da Gazzellone che aveva fatto un movimento verso la porta di Cecchetelli, troppo lungo il servizio del numero 5, rimessa laterale per Spes Poggio Fidoni. Subito il tocco in verticale per Graziani, ma stacca più alto di lui Castroni. Bel duello, quello tra Graziani e Castroni, scambi molto, molto alti. Gazzellone, prova De Matteis che deve girarsi, prova a rientrare sul mancino, allungata la sua palla in out, rimessa in zona offensiva per la Tevere Remo, a Milani sul punto di battuta, c'è Castroni a rimorchio, la conclusione di Castroni, il classico dai calci da fermo. Da far tornare in campo il pallone, uscito.
apre le recinzioni dopo il tiro deviato da parte di Castroni, ancora rimessa laterale per la Teverremo, ancora con Castroni, stavolta è una finta, mette dentro, palla che rimane dentro all'interno del campo, recupera Guancioli, è entrato anche lui in questa ripresa, scambia con Gallori, ancora Guancioli, può salire, si ferma il numero 10, trova De Matteis in verticale, poi si sovrappone, gran palla di De Matteis per Guancioli che prova a rimetterla dentro, comodamente tra le mani di Cecchetelli, sfera di Guancioli, ma ottimo lavoro da parte del numero 10, ancora 1-1 dopo 5 minuti del secondo tempo. Caloisi, molto attivo soprattutto nella prima parte del primo tempo, il numero 7, si è spento, poi andrà avanti della partita, hanno preso le misure ragazzi della Teverremo sul numero 7 maglia verde. Castroni, Guancioli, prova subito Castroni, arriva Graziani da dietro e toglie la sfera al numero 5, calcio d'angolo. Milani, pallone sul primo palo, arriva Castroni, non è uscita, ancora Milani che tocca indietro per Guancioli, poi sale il numero 6, sbaglia però allora va a ripartire dall'altra parte Caloisi, le finte sull'avversario, passa, poi la palla che rimane lì, la conclusione con il sinistro da parte di Graziani, Murata si salva la Teverremo, è scappato Caloisi. Calcio di punizione fischiato alla Spes Poggio Fidoni, Graziani sul punto di battuta, contatto subito da Cerpino. Matteis è sempre a colloquio con il direttore di gara dopo i falli fischiati a favore della sua squadra. 2 in barriera per la Teverremo sono proprio di Matteis e Milani, la rincorsa lunghissima da parte di Graziani. Un tiro, una finta, c'è Chinzari pronto a ricevere il passaggio del suo numero 9. Rincorsa da parte di Graziani, un tiro in porta, sballata la sua conclusione, va subito al rinvio Gallori dalle parti di De Matteis che incrocia con il destro, non trova la porta. Se forse una deviazione, o perlomeno la chiedono quelli del Teverremo, non la concede il direttore di gara, che sarà rimessa dal fondo per la stessa Poggio Fidoni. Cecchetelli con le mani, va a lungo da Graziani, marcato stretto da Castroni, si riappoggia. Chinzari. Graziani riesce a ricevere questo pallone, lotta contro 2, riesce a tenere il possesso della sfera, non trova il corridoio centrale, chiede un tocco di mano ma può ripartire De Matteis dall'altra parte, le sue finte prova a passare, si riappoggia dietro, non trova il corridoio, rimessa laterale per la Teverremo. Ma il giallo per Cervino. Il tocco di mano. Graziani, ammonito. Messa laterale per la Teverremo. Guancioli sempre con Castroni pronto per il tiro. Finta Castroni, la sposta sul mancino, la sua conclusione. Murata ancora, può ripartire Graziani dall'altra parte. 1 contro 1, poi tornano quelli della Teverremo. Guancioli, bravissimo a rubare il pallone al numero 9 e ripartire dall'altra parte. Si accentra il numero 10, potrebbe calciare. Cerca un corridoio laterale, non lo trova, adesso squadre lunghe. Guancioli poi preferisce mettere in out. Bravo Guancioli in questa circostanza, doppia circostanza anzi. Chinzari. Finta di Caloisi, arriva al raddoppio, non passa al numero 7, chiude Castroni, mantiene in campo Milani, rimessa per la Spes Poggio Fidoni. Ottimo lavoro ancora da parte di Caloisi che adesso si appoggia da Chinzari, gli ha allargato il pallone per Graziani, poi Gerbini, ancora Graziani, tutto verticale per Caloisi che deve lottare contro Castroni, è scivolato il numero 7, la rimessa per la Teverremo. Milani apre per Castroni, in casa Guancioli, ancora Guancioli, non passa su Graziani che riparte da solo dall'altra parte, torna però Guancioli a difendere la sua porta, c'è il fallo di Castroni su Graziani
il calcio di punizione per la Spezia. Poggio Fidoni, casca anche lo scarpino a Graziani, segno evidente del tocco che c'è stato con Castroni. Sicuramente non cattivo, si è sentito il tocco, ma sicuramente è un fallo di gioco. Ma il calcio di punizione è una posizione molto interessante questo per la Spezia, per portarsi per la prima volta in vantaggio in questa partita. Tramasci fuori Milani nella Tevere Remo, ancora rincorsa lunghissima per Mattia Graziani, in realtà lascia il posto a Donati, chi sarà a batterla Chinzari, ecco una rincorsa molto più breve rispetto a quella del compagno Graziani. Parte Chinzari, uno schema per Caloisi che gira male per un compagno, rimessa dovrebbe essere dal fondo per la Tevere Remo. Laterale invece Castroni. La palla in verticale per Signorelli che è rientrato, potrebbe calciare, ma non ha spazio, si appoggia da Masci e recupera bene la difesa della Spezia, si può partire dall'altra parte con il tocco per Gerbini, la conclusione non trattiene Gallori, palla che rimane lì. Brivido per la Tevere Remo, non esce bene, con una rimessa laterale a favore, Masci. Castroni. Masci. Guancioli non si intende con Masci che aveva tagliato davanti, l'ultimo a toccare però è un giocatore della Spezia, quindi la rimessa è per la Tevere Remo. Già pronto Masci con i piedi a girare per Guancioli. Castroni. Centro centrale per Masci, ancora Castroni, preferisce appoggiarsi da Gallori. Guancioli. Signorelli esce dalla marcatura, numero di Guancioli che può partire, marcato però stretto, deve perdere qualche metro il numero 10, se la sposta sul destro, ancora nei suoi piedi la sfera, alza il gomito. Il numero 4 è giallo, stavolta sì per Gerbino. Il calcio di punizione per la Tevere Remo. Masci pronto, dovrebbe essere l'unico mancino della Tevere Remo. Adesso le proteste da parte di Donati e Caloisi nei confronti del direttore di gara per la concessione di questo calcio di punizione che comunque è stato concesso. Masci è pronto per il suo mancino a batterlo, rimangono fuori Guancioli e Signorelli. Parte Masci, è un tiro in porta, sfiora la traversa. Grande occasione, c'è stata forse una deviazione, sì, calcio d'angolo per la Tevere Remo. A batterlo Guancioli, arriva a rimorchio ancora Masci che tocca ancora per Guancioli, non c'è spazio per il tiro, lo prova ugualmente il numero 10 ma fa ripartire Caloisi dall'altra parte, sale con lui Gerbino, allunga il pallone in calcio d'angolo Guancioli, sta giocando una gran partita. Battuto ora verso Chinzari, sbaglia però la battuta, però Donati recupera, pallone dentro per Caloisi che non aggancia. Già battuto Gallori, Guancioli, Castroni, Guancioli ancora, Masci, non c'è spazio per verticalizzare il gioco, tutto in orizzontale per la Tevere Remo. Masci ancora da Castroni, si muove Signorelli verso la palla, le finte del numero 9 che passa con il sinistro, spara al lato Signorelli, ottima giocata da parte del numero 9, l'ha liberato bene. Un calcio d'angolo e poi Cecchelli restituisce palla molto sportivamente. Castroni. Masci. Riarrigato per Guancioli. Ragazzi, lo spazio per il tiro, non ci riesce il numero 10 che poi riceve ancora in questo momento. Gioca centrale. Questa è la parte del direttore di gara. Calcio di punizione per la Spezia. Fallo di Signorelli su Gerbino. È andato per calciare Signorelli, ha colpito lo stinco dell'avversario.
Zerbino ha già battuto. Vedo un passaggio verticale per Caloisi, anticipato da Castroni, ed è l'ultimo a toccare il numero 7, quindi permesso laterale per la Tevere Remo, proprio Castroni sul punto di battuta. Guancioli, Castroni. Signorelli sulla sua verticale, deve lottare contro due Signorelli, si fa rubare il pallone da Caloisi che parte velocissimo dall'altra parte, le finte, rientra sul mancino, prolunga poi la palla per Donati con il destro, c'è Gallori. Calcio d'angolo comunque per la Spes, proprio Donati scambia con Zerbino, perde il pallone, fa ripartire Signorelli. Castroni, gira per Guancioli, non passa Guancioli. Palla ancora per la Tevere Remo, Castroni pensa addirittura al tiro, Murato, palla che rimane lì per Guancioli che prova a recuperarla, non ci riesce. Di confusione adesso, esce la Spes con il tempo, è partito dall'altra parte con la conclusione con il mancino Chinzari. Ancora Gallori a dire di no. E ancora calcio d'angolo per la Spes, Poggio Filoni già battuto verso Zerbino che se la sposta sul mancino, incrocia male, troppo larga la sua conclusione. Castroni, adesso sta soffrendo la Tevere Remo, è uscita bene la Spes nel secondo tempo. Masci, Signorelli, Castroni, il tocco verticale per Masci che gliela ridà, non si intendono i due, allora ancora Caloisi, si libera bene di un uomo, di due, poi il fallo commesso da Masci non ha concesso il vantaggio il direttore di gara. Usiamo tutti lo stesso metro? Donati. C'è un compagno sulla verticale, si entra poi allarga per Caloisi, allarga il numero 7, palla che non è uscita ancora nei piedi di Donati. Si prendono Milani e Donati, si deve dare il direttore di gara, cioè dovrebbe essere calcio d'angolo per la Spes Poggio Filoni. Anzi no, messa al fondo per la Tevere Remo. Gallori pronto con le mani, il Masci eccolo con il direttore di gara. Castroni, Masci, Melani, Masci, gran tocco in verticale per Castroni. Deve perdere qualche metro il numero 5, riappoggiarsi da Milani. Tocco di ritorno da parte di Masci, troppo lungo per il numero 6. Fallo di fondo, rimessa per Cecchettelli. Caloisi trova Donati sulla verticale, buon lavoro di Castroni a recuperare il pallone per la Tevere Remo. Cecchettelli, pardon, Gallori, Masci. Fa vedere la Tevere Remo, si appoggia da Signorelli, scende Castroni, si riappoggia da Milani, rischia Milani, c'era Caloisi sulla traiettoria che intercetta soltanto per un attimo la palla che arriva tra le mani di Gallori e Masci. Esce Castroni dentro Rosati nella Tevere Remo, ripeterà probabilmente il numero 5 per il finale di gara. Milani, gira per Masci, steso Milani, nel ferma il gioco al direttore di gara, non passa Masci su Caloisi, palla buona ancora. Signorelli, passa bene il numero 9, potrebbe calciare in crocia, va fuori non di molto. Controllato Cecchettelli, comunque la conclusione, prova ad andarsene Graziani. Volta commesso fallo da Rosati nel calcio di punizione per la Spes Poggio Filoni. Già il quinto fallo per la Tevere Remo. Questa volta di 18 minuti, ne mancano ancora tanti alla fine della partita, dato che potrebbe pesare nel finale di gara questo per la Tevere Remo. Calcio di punizione per gli ospiti con Graziani, Mattia Graziani, pronto sul punto di battuta, rincorsa come al solito lunghissima per il numero 9, rimane soltanto Signorelli in barriera. Parte Graziani, potente, una deviazione in calcio d'angolo.
Donati pronto a battere il corner per i suoi. La scodella sul fuori, palla che arriva all'interno dell'area di rigore, allontana Rosati, e poi il primo ad arrivare sulla sfera è Davide Graziani, vice capitano della squadra. Capitano, come vedete, è Samuele Donati. Incomprensione in impostazione da parte della Spezia e della Poggio Fidoni, regalato il possesso alla Tevere Remo con Milani pronto, si muove Masci, c'è anche Rosati con il mancino, conclude addosso a Riccini, fa rispettare la barriera probabilmente del direttore di gara. Adesso si spiega ancora con Milani, si era avvicinando forse troppo a Riccini. Milani comunque pronto con Rosati e Mascia a ricevere lo scarico. Rosati con il mancino, palla che arriva poi ancora sui piedi del numero 11 che lotta su questo pallone con il fisico, la conclusione messa a terra. Un giocatore della Spes Poggio Fidoni concede il fallo, il direttore di gara, il sesto fallo per la Tevere Remo, il tiro libero per la Spes Poggio Fidoni. Graziani ha già posizionato il pallone sul dischetto. Questo molto discutibile di fallo concesso dal direttore di gara, almeno uno spalla a spalla tra Rosati e il difensore, molto generoso a mio parere la concessione di questo calcio di punizione. La grande occasione questa per la Spes di portarsi per la prima volta in vantaggio in questa gara. Questa è stata sotto grazie al gol di Castroni, poi pareggiato da Donati, ma è stata sopra la squadra ospite. E adesso ne ha l'occasione con il tiro libero di Mattia Graziani. Solo il fischio del direttore di gara che arriva in questo momento. La rincorsa da parte di Graziani, Gallori addirittura la blocca. Gran giocata da parte di Gallori, già ripartita la Tevere Remo dall'altra parte, con Signorelli spinto, dovrebbe esserci il giallo in vista per Mattia Graziani, per Davide Graziani, semplice calcio di punizione invece per la Tevere Remo. Tira molto spezzettata adesso la Tevere Remo, tante proteste nei confronti della direzione arbitrale, ma comunque Masci pronto per la battuta di questo calcio di punizione con il suo mancino. Se Signorelli riceve lo scarico è Rosati che rimane sulla barriera. Parte Masci, hanno schema per Signorelli con il destro, alza troppo. Riparte subito la Spes, Rosati tocca di testa, mette in out, rimessa laterale in zona offensiva per la Spes Poggio Fidoni. Davide Graziani pronto a batterla, Donati. C'è pressione Signorelli, c'è tutta la Tevere Remo in pressione. Ecco la verticalizzazione, deve far uscire fuori la difesa, spesso Poggio Fidoni per verticalizzare per Graziani. Un preciso tocco per il numero 9 in questo frangente, ma sicuramente è una buona idea. Masci trova Signorelli sulla sua verticale, si fa recuperare il numero 9 che poi lotta contro Riccini, torna anche Milani, è l'ultimo a toccare, è stato proprio il numero 6 ma con la maglia verde è rimessa laterale, già battuta per la Tevere Remo. Rosati, Masci. Tocco di mano da parte di Donati, l'arbitro lascia continuare, la rimessa comunque per la Tevere Remo. Milani messo a terra ancora una volta dallo stesso avversario. Riccini. Milani e Masci. Dal punto di vista è entrato anche Castroni nella Tevere Remo. Molto presa l'assenza di Antonica qui in tribuna a vedere la partita per espulsione, la tira contro l'Italpol. Milani lascia per Masci, palla che è allontanata poi forse da Zerbani. Masci lascia ancora per Castroni, è una finta, non passa su Graziani ed è anche l'ultimo a toccare, rimessa per gli ospiti, anche se ci sono le proteste da parte di Castroni, rimessa infatti invertita.
e Masci pronto per la Tevere Remo. Partita veramente troppo spezzettata, 23esimo e 39 secondi del secondo tempo, 1-1 tra Tevere Remo e Spes Poggio Fidoni. La conclusione da parte di Castroni, di poco vicino al 2-1. Calcio d'angolo comunque per la Tevere Remo. Milani pronto dal dischetto, è uno schema per Masci, pallone di ritorno, si muove anche Signorelli dentro con le braccia di Cecchettelli, va direttamente al tiro, si arrabbiano con lui i giocatori in campo, soprattutto Mattia Graziani, e ne ha più o meno tutte le ragioni. Castroni lascia per Masci, sbaglia il tocco in verticale, fa ripartire la Spes dall'altra parte, pallone per Donati che tira, Gallori con i piedi allontana, e time out chiamato dalla panchina della Spes, pausa per noi. Terminato il timeout chiamato dalla panchina della Spes, c'è un corner proprio per la squadra ospite, nominato sull'intervento di Gallori con i piedi. Ci va Gerbino, rientrato a batterlo, è entrato anche Chinzari, questa è la mossa, la panchina della Spes. Dopo il timeout per giocarsi questo finale di gara, ne mancano 5 alla fine. Donati dalla bandierina, spara su De Matteis, sbaglia, deve concedere comunque una rimessa laterale, già pronto Riccini sul punto di battuta, gira per Donati. Graziani si appoggia da Donati, esce in pressione De Matteis, sbaglia Donati, recupera in qualche modo Riccini, poi attaccato sia da Masci che da De Matteis, trova sulla sua verticale Graziani con il tacco, bravo Castroni ad intercettare la sfera, pallone allargato ancora per Chinzari, Rudiano in campo e poi Gerbino gira per Cecchettelli che va al rinvio lungo direttamente tra le braccia di Gallori. Castroni per Masci, Scodella ancora in avanti per Castroni che è più alto, Graziani riesce a prolungare in calcio d'angolo, corner per la Tevere Remo, 4 alla fine. De Matteis pronto dalla bandierina, si muove Masci, pallone scodellato proprio per il numero 74 che calcia al volo con il sinistro, trova il muro della Spes. Ha funzionato lo schema di mister Luciani. Rimessa laterale per la Tevere Remo, Milani lascia ancora per Masci, rischia di perdere il pallone del numero 74 ed effettivamente lo perde. Rimessa laterale per gli ospiti. Graziani lotta contro Castroni che ha la meglio sul numero 9. Per ripartire la Tevere Remo dall'altra parte, le finte da parte di Castroni che passa su 2 uomini, poi l'ultimo tocco dovrebbe essere di Graziani, ma ho visto male perché è stato proprio Castroni a toccarla per ultimo. La rimessa è per la Spes Poggio Fidoni, Graziani spalla alla porta, deve girarsi su Castroni, ancora bravo a tenere il numero 9 che poi a terra. Milani, calcio di punizione per la Tevere Remo, finale infiammato di gara la Tevere Remo, 1-1 ancora al parziale, 2:30 alla fine e time out della Tevere Remo. Si riprende con un calcio di punizione per la Tevere Remo, Castroni, Masci, ancora Castroni, la scodella dentro per De Matteis che se le alza, De Matteis e poi Cecchettelli in calcio d'angolo. Una giocata del numero 13, colpito male poi sulla rovesciata ma si era fatto bene spazio con il corpo il numero 13. Calcio d'angolo per la Tevere Remo, Masci pronto sulla dischetto, pallone sul primo palo, tra le braccia però di Cecchettelli che fa ripartire subito Graziani dall'altra parte, ancora contro Castroni, si rinnova il duello tra il numero 5 e il numero 9 ed averne la meglio, e ancora il numero 5, la perde palla Masci, Caloisi con il destro, gioco fermo, 2 giocatori della Tevere Remo a terra, Castroni e Masci, l'arbitro ha fermato con un calcio di punizione per la squadra di casa. Due alla fine, toccato ora al 30esimo alla Tevere Remo, 1-1 ancora tra Tevere Remo e Spes Poggio Fidoni con 2 minuti di recupero da giocare segnalati dal direttore di gara. Castroni per Masci, subito in verticale, sbaglia per De Matteis, controllato da Gerbino, rimessa laterale per la Spes Poggio Fidoni. De Matteis che rimane alto in pressione, può andare subito avanti da Graziani, tenuto bene da Castroni. Masci non passa, pardon, non era Masci ma Guancioli, Masci è uscito. Gerbino, Masci in pressione, girare per Caloisi,
le finte da parte del numero 7 che si fa rubare il pallone da Guancioli, che non riesce però a tenerlo in campo, rimessa per la Spes, 45 secondi se ne sono andati di questo recupero. Graziani, spalle alla porta, ancora contro Castroni, l'ultimo a toccare è il numero 5, doveva subito battere velocemente, non ha rispettato la distanza a Castroni, potrebbe arrivare il giallo, così è per Castroni. Ancora può restare un minuto alla fine della gara, con la Spes avanti alla caccia del gol del vantaggio. Però Masci e Luciani a colloquio con il direttore di gara, non d'accordo con la selezione di questo calcio dalla rimessa laterale. Cioè Graziani pronto a batterlo con Chinzari a ricevere, con Caloisi dentro e dietro rimane Cerbino. Parte Graziani, potente, c'è un tocco, gol è valido e il vantaggio della Spes Poggio Fidoni. Non c'è stato il tocco e quindi il gol non è valido. Annullato il gol alla Spes Poggio Fidoni. L'arbitro non ha visto il tocco o non c'è stato proprio da parte di un giocatore all'interno dell'area di rigore. Si rimane sull'1-1 dunque. Si è rimessa invertita. Quella che passa la Tevere Remo. Allontana la difesa della Spes Poggio Fidoni, può ripartire Graziani, pallone in verticale per Caloisi che non arriva, non c'è più tempo, finisce qui. Finisce 1-1 tra Tevere Remo e Spes Poggio Fidoni, un punto a testa, sale a 7 la Tevere Remo, a 3 la Spes. Siete una massa di ridicoli. Siete ridicoli, siete. Scusami, vai.